ancora un dono che ci ha fatto la gelateria del cavolo, ma non ci sono tutti avanti, perché avevo pronunciato anche dolci, torte e cose. Ma è quello di Monticelli o di Sì, quello di Monticelli. Ah, sì. No, ma no, sì. È proprietà del grande, sì, 4-5 giorni della catena. E ci ha fatto questo dono dopo il rito di Monticelli, venne la cosa gioventù. Un applauso al signor De Gallo. Facciamo una breve introduzione di significato di questa festa. Faccio una ricerca, mi pare che non è la giornata mondiale della donna, perché morirono 146 ragazze in una fabbrica tessera a New York. Bruciatevi, c'erano anche molti italiani. Che donne precedenti a voi hanno combattuto, sono andate in galera, sono state picchiate per avere i diritti. Però tutt'oggi molte donne non lottano, subiscono. Le lotte sociali e politiche che le donne hanno affrontato per affermare il proprio pensiero, ma anche per lamentare la disparità di genere che ancora oggi l'universo femminile è costretto a subire. Nel 1909 è stato il Partito Socialista Americano a lanciare l'idea di una giornata dedicata all'importanza del ruolo della donna all'interno della società. La prima festa della donna è stata celebrata negli Stati Uniti il 23 febbraio di quello stesso anno, un'idea dell'America arrivata in Europa grazie all'attivista Clara Zetkin. Nel 1910, durante la seconda conferenza internazionale delle donne socialiste in Danimarca, le cose che succedono sempre prima in questi paesi, l'8 marzo è stato scelto come data unica a livello internazionale nel 1921, le origini della festa della donna. Prima di iniziare volevo dire che mi sono messa un po' di viola addosso perché ho appreso che il viola è proprio il colore che per la donna indica libertà e giustizia sociale. Ok, bravo. Donna. Timida o sfacciata, indifesa o arrogante, semplice o provocante, sei sempre tu l'essere più importante che muove i fili magici di un mondo che va avanti tra intricate e difficili matasse umane. Dopo tanto penare, finalmente sei libera della tua vita, del tuo destino. L'uomo ti rispetta e ti teme, ti considera e ti ama. A volte diventi preda di mani vogliose e navigate che approfittano dei tuoi momenti bui per affondare in acque luride la loro debole persona. No, la tua persona. Ripeti tutta la strofa, dai. A volte diventi preda di mani vogliose e navigate che approfittano dei tuoi momenti bui per affondare in acque luride la tua debole persona. Perciò, se il malvagio ti contamina, reagisci, abbandonalo, salvati. Se invece tu sei forte, lasciati guidare sempre dai sentimenti più nobili che emergono da te, dolce creatura, innata per tutti noi. Brava. Non cercate di essere come tutte, perché siete uniche. Ogni donna è bella a modo suo. Le imperfezioni non sono difetti, sono pregi, segni della vostra unicità. E se avete qualche chilo in più, non fatevene un problema. Siete belle anche così. Come vi accettate voi? Sono fascino, eleganza e sensibilità a fare la differenza. Accettatevi e piacetevi.
piacerete anche agli altri. Fragile, opulente donna, matrice del paradiso, sei un granello di colpa anche agli occhi di Dio, malgrado le tue sante guerre per l'emancipazione. Spaccarono la tua bellezza e rimane uno scheletro d'amore che però grida ancora vendetta e soltanto tu riesci ancora a piangere. Poi ti volgi e vedi ancora i tuoi figli, poi ti volgi e non sai ancora dire e taci meravigliata. E allora diventi grande come la terra e innalzi il tuo canto d'amore. Ora la donna mi appare senza più vela, è un pudore naturale. Da quel tempo i suoi gesti liberi, sorgenti di una solennità feconda, mi consacrarono all'unica dolcezza reale. In tale confidenza passo senza stanchezza, in quest'ora può farsi notte la chiarezza lunare. Avrà le ombre nude. Bravo. La donna è il più bel fiore. Il tempo che essa vive non sarà mai sprecato, perché senza la donna non ci sarebbe il mondo. Essa va sempre amata per tutto quel che fa. Per alcuni la donna è oggetto di violenze e crudeltà, diventano prede per la loro fragilità, ma il loro coraggio sarà la loro salvezza. L'uomo dovrà sempre capire che si è venuto al mondo, è stato grazie a loro, perciò tanto rispetto e tanto di cappello per queste donne qua, la donna è il più bel fiore. Le donne amano con tutta l'anima, ad occhi chiusi stanno lì a sognare, quanto promettono sai, non tradiscono mai. Le donne amano e ti perdonano, bambine sempre complicate, che si nascondono e non semplice no. E tu cercherai di aprirmi con lei. Le donne vivono su di una nuvola, nel loro mondo fatto di illusioni, e quando sono nei guai non lo ammettono mai. Le donne amano e quando amano lo fanno senza pudore, perché è amore. Le donne amano senza una logica, quell'universo non lo puoi capire, ma poi sorridono, il cuore ha già detto di sì. Le donne fingono, ma se ti vogliono, nessuno al mondo le può fermare, il vero amore sai, non nascondono mai. Le donne sono il bacio di una sera, una musica leggera, che tu ballerai soltanto con lei. Le donne amano. Davanti bella, gioiosa, piena di soddisfazioni, di sogni,
e poi una violenza fatta in un giardino le apre la vita al dolore, a quello che è poi la realtà. Essere donna, il buio urlante non riesce a placare l'orrenda lacerante dolore. Dietro la siepe il vestito strappato mostra il corpo violato, insozzato alle stelle, testimoni silenti nel cielo. Solo una flebile lamento a nascondere, a rifiutare, a voler dimenticare ciò che non si può dimenticare. La mano dura sulla bocca innocente a zittire il rifiuto inascoltato. La mano bramosa a violare con forza lì tra le colonne del tempio cui altro destino era, era tutto. Un attimo e il tuo essere donna è diventato un incubo. Un attimo e la tua vita ha assunto un altro significato. Ah, se almeno potessi suscitare l'amore, come ben Dio si cura il mio destino, e adagiare il mio respiro fitto dentro le foglie e di togliere il senso alla natura. Oh, se solo potessi, corpo astrale del nostro universo, pur rimanendo pietra, inizio, sponda, tangibile agli dèi, e violare i più chiusi paradisi, solo con la sostanza dell'affetto. Brava. Ipazia venne uccisa da un gruppo di fanatici per colpa della sua intelligenza e del suo essere donna. Ipazia nacque nel 370 d.C. ad Alessandria di Egitto. Fin da piccola manifestò un'intelligenza fuori del comune. Per questo il padre le insegnò lo studio della matematica, della geometria, dell'astronomia, ma soprattutto della filosofia. Amava molto esporre il suo pensiero in pubblico per tutti coloro che desiderassero ascoltarla. Ottenne tali successi da superare di gran lunga tutti i filosofi del suo tempo. Arrivò a formulare anche ipotesi del movimento della Terra. Ipazia viene ricordata anche come inventrice del idroscopio, strumento che misurò il peso specifico dei liquidi. Tieni sempre presente che la pelle fa le rughe, i capelli diventano bianchi, i giorni si trasformano in anni, però ciò che è importante non cambia. La tua forza e la tua convinzione non hanno età. Il tuo spirito è la colla di qualsiasi fila di gambe. Dietro ogni linea di arrivo c'è una linea di partenza. Dietro ogni successo c'è un'altra delusione. Fino a quando sei viva, sentiti viva. Se ti manca ciò che facevi, torna a farlo. Non vivere di foto ingiallite. Insisti, anche se tutti si aspettano che abbandoni. Non lasciare che si arrugginisca il ferro che c'è in te. Fai in modo che invece che compassione ti portino rispetto. Quando a causa degli anni non potrai correre, cammina veloce. Quando non potrai camminare veloce, cammina. Quando non potrai camminare, usa il bastone. Però non trattenerti mai. Insomma, bianche colline, cosce bianche, assomiglia al mondo nel tuo gesto di abbandono. Il mio corpo di rude contadino, ti scava, ti fuoca, di guida e di figlio dal fondo della terra. Fui solo come un tunnel, da me fuggivano gli uccelli, e in me ti trovava la morte con la sua potente invasione. Ma sopravvive a me stesso, ti forgiai la mia mano, come freccia al mio arco, come pietra per la mia fiunga. Ma viene l'ora della vendetta e ti amo, corpo di pelle, di muschio, di latte avido e fermo. Ah, le coppe del seno, agli occhi d'assenza, alle rose di fume, alla tua voce, rende triste. Corpo della mia donna, resterò nella tua grazia,
mia sete, mia ansia, senza limite il mio cammino incerto. Vivo gli oscuri dove la sete eterna rimane e la fatica rimane e il dolore infinito. Sono quella che sono, sono fatta così. Che volete ancora? Che volete da me? Sono fatta per piacere, non c'è niente da fare. Troppo alti mi tacchi, sono tutti veleni. Troppo sotto i miei segni, troppo truccati gli occhi. E poi, che ve ne importa voi che sono fatta così? Chi mi vuole, sono qui, e cosa me ne importa? È il mio proprio passato. Certo, qualcuno ha amato, qualcuno ha amato me. Come i giovani che s'amano, sanno semplicemente amare, amare, amare. Che vale interrogarmi, sono più per piacermi e niente può cambiarmi. Bravo. Forse l'amore nei vari trattati, eccetera.
quando tu la vivi la donna e rispetti la donna, in tutti i campi, cominciando dal fatto di vivere insieme, di condividere le preoccupazioni, è uno dei motivi per sempre che io vengo qui volentieri, è perché ho trovato una comunità dove ci sono molte coppie, altre purtroppo non possono essere accoppiate, per ovvi motivi, ma molte coppie che si vede proprio che c'è quell'affetto e rispetto della donna, che bisogna rispettare la donna in tutte le sue angolazioni, si rispettano sia anche altre donne, sia la stima anche delle altre donne. Viva le donne! Qual è l'occasione migliore per dedicare a tutte le donne da parte dei maschietti un augurio che ci viene dal profondo del cuore? La donna è sempre il pilastro di ogni famiglia e noi a volte i maschietti rovniamo tutto cercando l'impossibile. La donna non va maltrattata, ma ricordando Angelo. La donna va onorata, ma ricordando Angelo. Praticamente ci ricordiamoci tutte cose che la donna non fa, maltrattata, e alla fine che cosa devo dirle? Tutti insieme, viva, viva le donne! Deixa così, a me cora, non c'è, lasciami più, manca per ora. Valore dell'amore. Noi donne lottiamo ogni giorno
per rendere il mondo migliore. E solo per questo motivo ci offriamo gioia e amore. Corro sulla schiena del vento, percorro le vie dell'aria a quelle che soffiano sul viso, il pungente schiaffo della vita. Non credo di volermi fermare. La curiosità prende il sopravvento e voglio arrivare fino in fondo. Voglio conoscere i limiti della mia illusione, che si è vestita da realtà per imbrogliare i miei sogni. So che potrei scontrare con il mio orgoglio contro una verità gelata, restando ferita nel mondo. Ma la sede di sincerità non resiste. L'anima asciugata ai dubbi vuole dissetarsi di chiarezza. Esploro incautamente ogni angolo di vita, rimuovo polvere dai ricordi, ricostruisco avvenimenti, ricompongo le note frasi lasciate in sospeso, progetti compiuti per la fretta, colpe non pagate, desideri lasciati da parte. Alla fine mi accorgo di te, che ti muovi con me nel vento, cercando di soffiare nell'aria per confondere ancora una volta il reale svolgersi della mia vita. E il variare del tempo mi porta a te, dove spalanchi i giardini fioriti e dai un senso a questa vita mia, e sai farla cantare. Bravo! Se qualcuno ne vuole bene, da me solo per qualche giorno, poi ti trattano come un forno, donne piccole violentate, molte quelle delle guardate, ma quei giorni sono utili, quelli con donna povera quasi mare, chi si bagna con anche il sole, chi l'amore per una notte, c'è chi invece la pensa a volte, donna come un mazzo di fiori, quando è sola ti fanno fuori, donna cosa succederà, quando a casa non tornerà. Quando il freddo gli arriva al cuore, quello ormai non ha più tempo, se n'è andato soffiando il vento, donna come la quasi mare, chi si bagna? E per le gole si guarda la panna pura e la bionda caprera con la prole d'amore e poi la vita Sarracina non si giotto o Sarracina bello aglione o Sarracina o Sarracina e tutte femmine fanno amore. Sarracina, Sarracina.